tutorial voglio mostrarvi come realizzare questo splendido vestito che io ho deciso di chiamare Starlet. Per poterlo realizzare ho utilizzato il filato della Adrian Wool linea Mohair Luxe, un filato che ha molto sottile, che ha il lurex, e io ho utilizzato solamente 2 gomitoli proprio perché è da 100 grammi, misura 550 metri. Vi faccio vedere anche altri colori che trovate disponibili sul sito. Guardate qui che meraviglia, questo verde quanto è luminoso, ma oltre questi ce ne sono tanti altri, tipo c'è un bianco, abbiamo anche un canna da zucchero, quindi vi potete sbizzarrire a fare questo vestito nel colore che preferite. Come vi ho detto, taglia S, io ho utilizzato 2 gomitoli lavorando con l'uncinetto del numero 4 per avere bella morbida la lavorazione. Per una taglia M vi occorrono 3 gomitoli, per una taglia L ve ne occorrono 4. Ora, se volete fare le maniche più lunghe, taglia S, io vi consiglio di prendere un gomitolo in più, perché è vero che dell'ultima mi è rimasto un po', ma non da permettervi di fare le maniche lunghe, quindi mi raccomando prendete un terzo gomitolo. Taglia M invece con 3 gomitoli ce la fate tranquillamente a fare le maniche lunghe. Taglia L, se volete fare le maniche lunghe forse vi consiglio di andare a prendere 5 gomitoli per sicurezza. Invece se del vestito volete fare una maglia, quindi vi volete fermare prima, taglia S sempre 2 gomitoli e in questo caso riuscite a fare le maniche lunghe. Taglia M vi consiglio 2 gomitoli e anche in questo caso potete fare le maniche lunghe. Taglia L vi consiglio 3 gomitoli e in questo caso potete fare tranquillamente le maniche lunghe. Per quanto riguarda il tipo di lavorazione, io ho lavorato con la classica lavorazione a T. Sapete che ultimamente è tra le lavorazioni che preferisco, quindi si vanno a fare prima 2 rettangoli, uno per il davanti e uno per il dietro, che poi vanno cucite sulle spalle e sotto ho lavorato in tondo. La lavorazione la conoscete perché è un punto che io ho già utilizzato anche per fare altre maglie, e sempre una, se non mi sbaglio, sempre con la lavorazione T, però questa volta volevo appunto creare un vestito e sono andata a fare degli aumenti qui ai fianchi e anche qui sotto. Diciamo che comunque nel tutorial vi dico dopo quanti giri sono andata a fare degli aumenti, e gli aumenti consistono nel fare delle catenelle in più, quindi mi raccomando, se volete farla larga, più larga, rendetevi però conto che più la allargate maggiore diventano le catenelle, quindi diventa più forata. Quindi il mio consiglio è: seguite gli aumenti che ho fatto io, ma magari andate a cambiare anche l'uncinetto. Io ho lavorato col numero 4, ma potete benissimo lavorare col 4,5, oppure potete partire a lavorare tutto con il 3,5 e poi appunto andare a cambiare appunto l'uncinetto, tipo a lavorare col 4 quando andate a lavorare dal corpo del vestito, in modo tale appunto da avere la lavorazione più morbida ma non troppo forata, facendo poi gli aumenti necessari appunto per trasformarli in un vestito. Detto ciò, spero che anche questa creazione vi piaccia, che desiate realizzarla. Se è così, come sempre, mandatemi poi le vostre foto o sulla mia pagina Facebook Uncinetando con Elsa, o sul gruppo Facebook La Libertà di Uncinetare e Sferozzare, oppure potete taggarmi su Instagram dove mi trovate come Elsa Faccio. Inoltre vi ricordo che sul sito potete anche acquistare il PDF per realizzare il vestito, dove io vi spiego giro per giro come appunto fare la creazione e naturalmente con tutti i suggerimenti per porre le taglie più grandi. E quindi detto ciò, ci vediamo al prossimo video tutorial. Mi stavo dimenticando di dire questo. Per realizzare il nostro vestito io ho deciso di utilizzare il filato dell'Adrian Wool linea Mohair Luxe. Il colore che ho scelto io è il 217, che è questo fantastico rosso, ma qui come potete vedere ci sono altre colorazioni. Allora vi dico già che naturalmente voi la maglia potete fare la versione il vestito potete fare versione maglia, quindi fare meno giri rispetto a me per quanto riguarda il corpo e fermarvi a fare una maglia. La lavorazione è una lavorazione a T, sapete che sono un po' fissata ultimamente con questa lavorazione, quindi andremo a creare 2 rettangoli, uno per le maniche dietro e uno per le maniche avanti, e in questo caso io i 2 rettangoli li farò uguali perché voglio che la lavorazione dello scollo sia un po' più a barca, quindi invece di scendere. Però se voi preferite un collo un po' più tondo, mi raccomando, il rettangolo sul davanti andate a mettere comunque un motivo in più rispetto a quello dietro. La lavorazione che andremo a fare si ottiene su un multiplo di 6 a cui vanno aggiunte 9 catenelle, e io ho montato un totale di 100 mi sfugge un attimo, erano 159 catenelle, quindi multiplo di 6 a cui vanno aggiunte 9 catenelle, e questo mi permette di avere un rettangolo la cui lunghezza è di circa 70 cm, quindi le maniche sono diciamo a 3/4. Se volete farle più lunghe dovete comunque andare ad aumentare le catenelle, quindi rispettando il multiplo di 6, e ricordatevi sempre che o li fate i 2 rettangoli uguali o quello avanti andate a farlo con un motivo in più.
più, quindi 6 catenelle in più. I giri che andremo a fare saranno all'altezza dei rettangoli che corrispondono all'altezza degli scalfi. Io qui vi farò vedere un piccolo motivo e lavorerò con l'uncinetto del numero 4. Mi raccomando, se avete una mano che tende a essere molto stretta, andate a lavorare anche col 4,5. È vero che il filato è sottile, ma la lavorazione, essendo comunque un vestito, deve essere bella morbida. Detto ciò, quindi possiamo andare a fare i nostri 2 giri che poi vanno sempre ripetuti e andiamo a realizzare 2 catenelle che sono a straprima maglia alta. Salto una catenella di base, entro nella seconda e vado a fare un'altra maglia alta. Quello che andremo a fare adesso lo faremo per tutto il giro. Vado a saltare 2 catenelle, entro nella terza e vado a fare una maglia alta, catenella, rientro, maglia alta, 2 catenelle di separazione, salto 2 catenelle di base, entro nella terza e vado a fare una maglia bassa, 2 catenelle, salto 2 catenelle, si ricomincia da capo, quindi entro nella terza e vado a fare una maglia alta, catenella, rientro, maglia alta. Ops, scusate. 2 catenelle di separazione, salto 2 catenelle, entro nella terza e vado a fare una maglia bassa, 2 catenelle, salto 2 catenelle, si ricomincia da capo, quindi vado a fare maglia alta, catenella, rientro, maglia alta, 2 catenelle, salto 2 catenelle di base e vado a fare la maglia bassa, 2 catenelle, ricomincio da capo. Facciamo un'ultima volta insieme, quindi salto 2 catenelle, entro nella terza e vado a fare una maglia alta, catenella, rientro, maglia alta, 2 catenelle di separazione, salto 2 catenelle, entro successiva, maglia bassa, 2 catenelle e faccio questo per tutto il giro. Per terminare il giro salto 2 catenelle, entro nella terza e vado a fare il mio ventaglio, quindi maglia alta, catenella, rientro, maglia alta, salto 2 maglie alte, entro nella terza e vado a fare una maglia alta, entro nell'ultima catenella e vado a fare un'altra maglia alta. Io qui ho fatto delle catenelle in più, però sapete che quando lavoriamo in giri di andata e ritorno le catenelle si possono tranquillamente sfilare, quindi non vi preoccupate se fate qualche catenella in più, sempre meglio di farne qualcuna in meno, tanto potete sempre andare a sfilare. Quindi mi raccomando, quando contate fate sempre quelle 2-3 catenelle in più, in modo tale da stare sicure che poi potete sfilare le catenelle se sono in più. Ci giriamo con la lavorazione, andiamo a fare il nostro secondo giro e andiamo a realizzare 3 catenelle che sono sta prima maglia alta, una maglia alta sopra la maglia alta successiva. Quello che faremo adesso lo faremo per tutto il giro. 2 catenelle, vado nell'archetto del ventaglio e vado a fare una maglia bassa, 2 catenelle, vado dove ho la maglia bassa e realizzo il mio ventaglio, quindi maglia alta, catenella, rientro, maglia alta, 2 catenelle, si ricomincia da capo, vado dove ho l'archetto del ventaglio e vado a fare una maglia bassa, 2 catenelle, vado dove ho la maglia bassa e vado a fare il mio ventaglio, quindi maglia alta, catenella, rientro, maglia alta, 2 catenelle, vado dove ho la maglia bassa, vado dove ho l'archetto e realizzo una maglia bassa, 2 catenelle, vado dove ho la maglia bassa e realizzo il ventaglio, maglia alta, catenella, rientro, maglia alta, 2 catenelle, si ricomincia da capo. Quindi bisogna fare questo per tutto il giro. Dove abbiamo il ventaglio andiamo a fare la maglia bassa, 2 catenelle, dove abbiamo la maglia bassa andiamo a fare il nostro ventaglio, quindi maglia alta, catenella, rientriamo, maglia alta, 2 catenelle, dobbiamo terminare il giro, vado dove ho l'archetto del ventaglio e realizzo una maglia bassa, 2 catenelle, vado a fare una maglia alta sopra ogni maglia alta per un totale quindi di 2 maglie alte. E abbiamo terminato così anche il secondo giro. Adesso bisogna ricominciare dal primo, ve lo faccio vedere un attimo, visto che comunque abbiamo una base diversa rispetto a prima, ma avrete capito, perché comunque è un punto che abbiamo già utilizzato, come si lavora. Andiamo a fare quindi sempre le nostre 3 catenelle, che è la prima maglia alta, una maglia alta sopra la seconda maglia alta, e
poi dove abbiamo la maglia bassa andiamo a fare il ventaglio, quindi maglia alta, catenella, rientriamo, maglia alta, 2 catenelle, andiamo dove abbiamo il ventaglio e facciamo una maglia bassa, 2 catenelle, andiamo dove abbiamo la maglia bassa e andiamo a fare un ventaglio, quindi maglia alta, catenella, rientro, maglia alta, 2 catenelle e si continua così per tutto il primo giro. Naturalmente termineremo il primo giro facendo il ventaglio sopra l'ultima maglia bassa e le 2 maglie alte, una sopra ogni maglia alta. Quindi questi sono i 2 giri che vanno sempre ripetuti. Io adesso vi dirò quante volte sono andata a ripetere per avere l'altezza del mio rettangolo e poi come continuare a fare la lavorazione. Allora, io ho terminato il mio primo rettangolo, che vi ricordo che è lungo circa 79 centimetri. Ho ripetuto i 2 giri per un totale di 11 volte e mi è venuta quindi un'altezza di 15 centimetri. Tenete presente che una volta indossato cederà comunque di un altro centimetro, quindi dicevo, io ho ripetuto i 2 giri per 11 volte. Per una taglia M vi consiglio di ripeterlo per altre 2 volte, quindi invece di 11 ne fate 13, per una taglia L ne fate anche 15. Diciamo sempre che l'altezza deve essere come il vostro scalfo. Detto ciò, adesso andrò a fare un altro rettangolo uguale. Ho terminato anche il mio secondo pannello e questa volta rispetto al solito sono andata a mettere lo stesso numero di catenelle e ho rifatto i giri lo stesso numero di volte, quindi 11 volte. Per quanto riguarda il marcapunti, allora io sono andata a lasciare 6 ventaglia liberi, il ventaglio sarebbe maglia alta, catenella, maglia alta, e nel settimo sono andata a mettere i marcapunti e ho fatto la stessa cosa anche da quest'altro lato. Come potete vedere qui ho lasciato quindi liberi 11 maglie alte, scusatemi, 11 ventagli, e questo mi permetterà di avere una lavorazione della maglia più larga rispetto al solito, perché come vi ho detto non voglio che la maglia vada stretta ma vada bella larga, quindi per questo ho lasciato tanto spazio libero. Quindi per quanto riguarda le taglie più grandi rispetto alle mie, io vi ho consigliato per una taglia M e L di andare a fare 2 motivi in più taglia M, 3 motivi in più taglia L, o anche 4 per quanto riguarda la lunghezza delle vostre maniche, proprio perché rispetto a me, io ne ho lasciate 11 libere al centro, consiglio di lasciarne 12 libere al centro di ventagli per una taglia M, 13 o 14 di quanto dipende da quanto avete lasciato fatto le catenelle iniziali per una taglia L. Detto ciò, quindi possiamo andare a lavorare il corpo della nostra maglia, anche se vi ricordo sono ancora un po' indecisa se fare una maglia o un vestito. Vediamo come va. Allora, io ho tolto il mio marcapunti, entro nel ventaglio avanti e nel ventaglio dietro con l'uncinetto, e adesso, visto che sto nel ventaglio, io devo lavorare la maglia bassa, quindi vado a fare una catenella per chiudere la lavorazione e poi una maglia bassa. Poi vado a lavorare come ho sempre lavorato, quindi 2 catenelle, 1 e 2, vado dove ho la maglia bassa e realizzo una maglia alta, un ventaglio, quindi maglia alta, catenella, rientro, maglia alta, 2 catenelle, entro nell'archetto e vado a fare la mia maglia bassa, 2 catenelle, e continuo quindi a lavorare così per tutto il giro. Però in questo caso vi faccio vedere, arrivati al secondo marcapunti, come andare a chiudere anche quel lato. Sono quindi arrivata al secondo marcapunti, ho fatto le mie 2 catenelle, tolgo il marcapunti, entro sia nel ventaglio del davanti che nel ventaglio del dietro e vado a fare una maglia bassa e poi torno a lavorare manualmente, quindi 2 catenelle, vado dove ho la mia maglia bassa e vado a fare la mia maglia alta, catenella e rientro, maglia alta, quindi il mio ventaglio, e continuo a lavorare così per tutto il giro. Terminato il giro poi si ricomincerà a lavorare manualmente, quindi dove abbiamo fatto il ventaglio andremo a fare la nostra maglia bassa, dove invece abbiamo la maglia bassa andremo a fare il nostro ventaglio. Un consiglio che vi voglio dare è che se dovete fare degli aumenti, quindi dovete allargare la lavorazione, dovete andare ad aumentare le catenelle. Noi stiamo facendo 2 catenelle di separazione, fatene 3 in modo tale che la lavorazione si allargherà. Non siete costrette a farla per tutto, per tutti i motivi, magari alternate, a un motivo fate 3 catenelle, successivo 2, successivo 3, dovete sempre dividere per il numero comunque
che avete di ventagli, perché se avete un numero dispari non potete farlo in questa maniera, dovete fare in qualche altra maniera. Magari fate solo lateralmente, non lo so, nei 4 motivi laterali fate solamente gli aumenti, al centro e dietro non li fate, in modo tale che la lavorazione venga più forata ai lati e non davanti e indietro. Io non credo di dover fare degli aumenti, vi farò sapere naturalmente se li devo fare, perché se la lascio come maglia non c'è bisogno. Se invece voglio farne un vestitino, magari in quel caso andrò a lavorare, a fare gli aumenti, vi dirò che giri sono andata a fare. I giri da ripetere comunque, come abbiamo detto, sono sempre questi due. Una volta fatto ciò, poi andrò a cucire le parte sotto dei rettangoli e la parte di sopra, e sopra vi dirò quanto ho lasciato libera lo scollo. Voglio uno scollo abbastanza largo, quindi lascerò un bel po' aperto, però anche in quel caso vi darò i centimetri. Allora, ho terminato la lunghezza del vestito. Vi dico che io i 2 giri li ho ripetuti per 38 volte, ma quando ho ripetuto per la 14ª volta sono passata a fare 3 catenelle invece di 2, e quando sono arrivata alla 24ª volta a ripetere i 2 giri sono andata invece a fare 4 catenelle di separazione. Lavorando con un filato così sottile vedete che la lavorazione si allarga, ma non viene così forata come solitamente succede quando lavoriamo dei filati un po' più grossi. Quindi io ho fatto questi aumenti per avere il vestito bello morbido addosso, mentre per quanto riguarda poi le maniche, a parte aver cucito sotto, sono andata anche a cucire sopra, e vi dico che io ho cucito dall'esterno fino all'interno per 25 centimetri, sia da questa parte che da quest'altra parte, in modo tale da avere uno scollo largo ma non larghissimo. Detto ciò, quindi anche questa creazione è terminata.